passione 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 opporsi oppor Opporsi Si verificano Occorrer Si verificano Occorrer Si verificano Occorrer Si verificano Occorrer Lunghezza Comprimento Lunghezza Comprimento Lunghezza Comprimento Lunghezza Comprimento Mantenere Mantir Mantenere Mantir Mantenere Mantir Mantenere Mantir meravigliosa significativo significativo metodo nelle vicinanze negativo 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 passione paixão opporsi oppor se verificano ocorrer lunghezza lunghezza comprimento mantenere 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 manter meravigliosa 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 meraviglioso significativo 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 Método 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 Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Negativo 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 Al giorno d'oggi Hoje em dia Al giorno d'oggi Hoje em dia Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Hoje em dia Ocasione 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 Tosse Ofendere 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 Ofrire Oferta Ofrire Oferta Ofrire Oferta Ofrire Oferta Aversario Oponente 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 Resultato Resultado Resultado Resultato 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 pacchetto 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 partecipare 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 Participar Passporto Passport Passporto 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 Passport Al giorno d'oggi Oggi in via Al giorno d'oggi Oggi in via Occasione Ocasião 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 Tosse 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 Ofendre Ofendere Ofendere Ofender Ofendere Ofrire, oferta, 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 avversario, oponente, avversario, oponente. Resultato, resultado, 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 paquetto. Pacotto, pacchetto, pacotto. Participare, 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 participare. Passaporto, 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 incolla, colar. Incolla, colar, incolla, colar, incolla, colar. Inquinamento, poluição. Inquinamento, poluição. Inquinamento, poluição. Inquinamento, poluição. Positivo. Positivo. POSITIVO POSSEDERE POSSEDERE INCINTA GRAVIDA INCINTA GRAVIDA INCINTA GRAVIDA INCINTA GRAVIDA IMPEDIRE EVITA IMPEDIRE EVIDA IMPEDIRE EVIDA IMPEDIRE EVITA PRECEDENTE ENTERIOR PRECEDENTE ENTERIOR PRECEDENTE ENTERIOR PRECEDENTE ENTERIOR PRINCIPIO Produttos Produttos Incollar Inquinamento Poluição Positivo Positivo Possedere Possuire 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 Incinta Gravida Impedire Evita Precedente Anterior Precedente Anterior Principio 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 Produttos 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 providenciar fornire providenciar punire mir punire mir punire mir acquista compra acquista compra acquista compra acquista compra raramente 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 rendersi conto perceber rendersi conto perceber rendersi conto perceber rendersi conto perceber recuperare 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 sostituire substituir substituire substituirest SOSSTITUIRE BRTIMAR SOSSTITUIRE RIGUESTO PEDIDO RIGUESTO PEDIDO RIGUESTO PEDIDO RIGUESTO PEDIDO RESPONDERE RESPONDIR rispondere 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 revisione provezza revisione provezza revisione provezza revisione provezza fornire, providenciar, fornire, providenciar, punire, tenire, punire, tenire, acquista, compra, acquista, compra. Raramente. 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 Render-se conto. Perceber. Render-se conto. Perceber. Recuperare. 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 Recuperar. Sostituire. Substituir. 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 Arriquez-se. Pedido. Arriquez-se. Pedido. Rispondere. Respondir. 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 Revisione. Proveja. Revisione. Revisione. Proveja. Proveja. Baño. Salegname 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 Acima, sopra, fa, atrás, fa, atrás, fa, atrás, fa, atrás, fa, atrás, essere d'accordo, aceita, avanti, aviente, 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 avanti, aviente, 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 aviente. Avanti, aviente, quasi, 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 quasi e lungo, allongo, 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 già, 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 Banho Falegname Di Sobre Supra Acima Supra Acima Fá Atrás Fá Atrás Essere de acordo Aceita Essere de acordo Aceita Avanti Aviante Avanti Aviante Quasi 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 Lungo Ao longo Lungo Ao longo Già Già Masticare Mastiga-se Masticare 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 Scalata Scalar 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 Comune Comun Comune Comun Comune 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 Diario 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 Discutere Discutir Discutire Discutir discutere durante durante esforzo elementare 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 excelente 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 experience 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 Experienza Masticare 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 Scalata Scalar Scalar Comune Comun Comune Comun Diario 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 Discutere Discutir Discutere Discutir Durante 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 Sforzo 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 Elementare Elementar Elementare Elementar Excelente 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 Experienza Experiencia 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 Farina Estranjero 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 estrangeiro inoltrare friggere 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 frittar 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 qualificarsi qualificar qualificarsi qualificar qualificarsi qualificar qualificarsi qualificar Quantità Funzione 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 Funzione. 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 Modesto. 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 Boxauto Garagem Profondo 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 Farina Farinha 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 Estranheiro Estranjero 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 Inoltrare Frente Inoltrare Friends Friggere Fritar Friggere Fritar Qualificarsi Qualificarsi Qualificar Quantità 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 Quantidade Funzione Função Funzione Função Modesto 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 Boxauto Garagem Boxauto Garagem Garagem Profondo Profundo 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 Frase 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 Grado Grau Grado Grau Grado Grau Grado Grau Grammatica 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 Isolato Isolar, isolato, isolar, isolato, isolar, isolato, isolar, solitario, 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 solitario. Anelare. Ansiar. Anelare. Ansiar. Anelare. Ansiar. Anelare. Ansiar. Allarme. Abbandonare. Abbandonare Variare Vanteria Frase Grado Grau Grado Grau Grammatica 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 Isolato Isolar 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 Solitario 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 Annelare Ansiar Annelare Ansiar Alarme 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 Abandonare Abandonar Abandonare Abandonare variare vanteria ostentar indagare investigar investigar indagare investigar indagare investigar preciso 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 zvanire desaparecer zvanire desaparecer zvanire desaparecer zvanire desaparecer misurare a medida misurare a medida misurare a medida misurare a medida lamento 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 morire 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 de fome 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 morire morire de fome Justificare riforma riforma dedicare dedicare tendere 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 indagare investigare preciso preciso lamento morire de fome morire morire de fome justificare justificar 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 riforma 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 e prof큼 dont riforma riforma sicuro seguro restabiliare restaurare restaurare acquisire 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 ocupare occupare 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 piangere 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 sospettare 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 sucia kakлюч masters resmungar brontolare resmungar brontolare resmungar allegare anexar allegare anexar inspecionare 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 perire parecer perire parecer sicuro seguro seguro ristabilire restaurare acquisire adquirir occupare piangere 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 chorar sospettare suspeito sospettare suspeito brontolare resmungar brontolare resmungar intrattenere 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 Cominciare Consumire Comprendere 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 Compreendere Compreender Posizione Localização Posizione Localização Posizione Posizione Accelerare Conserva Preservar Conserva Preservar Conserva Conserva Preservar Naturo Maduro Maturo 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 Mancanza Falta Mancanza Falta Mancanza Falta Mancanza Falta Prime Interrumpere Intrompere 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 Interromper, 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 intrattenere, entreter, intrattenere, entreter, cominciare, começar, cominciare, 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 consumare, consumir. Consumare. Consumir. Comprendere. Compreender. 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 Posizione. Localização. Posizione. Localização. Accelerare. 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 Conserva. Preservar. Conserva. Preservar. Maturo. Maduro. Maturo. Maduro. Maduro. Mancanza. Falta. Mancanza. Falta. Interromper. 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 Superare. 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 esportare modificare modificare stima stimativa trattenere conter trattenere conter trattenere conter apreciare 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 insistere insistire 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 Percepire. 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 responsabile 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 a riconoscere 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 superare superar exportare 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 modificare modificar modificare modificar estima estimativa estima estimativa trattenere conter trattenere conter aprezzare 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 insistere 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 insistire percepire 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 responsabile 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 a riconoscere a reconhecer a riconoscere a riconoscere distinguere distinguir distinguere distinguere distinguir coinvolgere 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 intromettersi invadir intromettersi invadir intromettersi invadir intromettersi invadir intromettersi invadir intromettersi Invadir Recompensa Tormento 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 Tormento, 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 Pubblicazione, Lanzamento, Pubblicazione, Lanzamento, Pubblicazione, Lanzamento, Scarico, Scap, Scarico, Scap. Scarico. Scap. Scarico. Scap. Sopportare. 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 Sopportare Esitare Sostituto Substituto Sostituto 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 Substituto Distinguere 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 Coinvolgere Envolver Coinvolgere Envolver Intromettersi Invadir Intromettersi Invadir Recompensa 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 Lanzamento Pubblicazione Lanzamento Scarico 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 Sopportare supportare esitare esitare esit sostituto potenziale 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 tentativo esforzo tentativo esforzo tentativo esforzo tentativo esforzo Trascurare, negligencia. Trascurare, negligencia. Detaglio, dettaglio, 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 dettaglio. Lenire Acalmar Lenire Acalmar Lenire Acalmar Lenire Acalmar Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso confundir ricevuta recibo ricevuta recibo ricevuta recibo ricevuta recibo migliorare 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 promuovere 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 promover corretto apropriado corretto apropriado corretto apropriado corretto apropriado potenziale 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 potenzial tentativo esforço tentativo esforço trascurare negligencia trascurare negligencia detaglio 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 lenire acalmar lenire acalmar confuso confundir confuso confundir ricevuta recibo ricevuta recibo melhorare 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 promuovere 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 corretto apropriado corretto apropriado diffondere diffuso diffondere diffuso diffondere diffuso privato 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 privado rovinare ruina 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 rovinare ruina ruina strato camava strato camava strato camava strato camava alterare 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 e speculare e sollecitare. Impulso e sollecitare. Impulso e sollecitare. Esercizio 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 ignorare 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 representare diffondere diffuso diffuso privato privado privato privado rovinare ruina rovinare ruina strato strato camava strato camava alterare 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 speculare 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 ignorare representare nascondere nascondere totale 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 lusingare vajular lusingare vajular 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 excepcional excepcional eccezionale personalità personalità estendere ampliar estendere ampliar estendere ampliar estendere ampliar fare riferimento referir fare riferimento referir fare riferimento referir fare riferimento referir Reembolso Oportunità Oportunidade Pocchi Poucos Pocchi Poucos Pocchi Poucos Poucos Nascondere Esconder Nascondere Esconder Totale Total Totale Total Lusingare Vajular Lusingare Vajular Eccezionale Excepcional Eccezionale Excepcional Personalità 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 Estendere Ampliar Estendere Ampliar Far riferimento Referir Far riferimento Referir Reembolso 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 Opportunità Opportunidade Opportunità Opportunidade Pochi Poucos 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 Moderare Moderado Moderare Moderado Moderare Moderado moderare moderado affidabile confiabile affidabile confiabile affidabile confiabile affidabile affidabile confiabile absorvire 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 Absorbire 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 Dare la precedenza Produzione Dare la precedenza Produzione Dare la precedenza Produzione Dare la precedenza Produzione Meditare Meditar Meditare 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 Psicologia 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 Embarazzare Remprovero Reprovação Reprovação Residente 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 Resistir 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 Moderare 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 Affidabile Confiável Afidabile Confiável Assorbire Absorver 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 Dare la precedenza Produção Dare la precedenza Produção Meditare Meditar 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 Psicologia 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 Embarazzare Embaraçar Embarazzare Embaraçar Rimprovero Reprovação Rimprovero Reprovação Residente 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 Resistere Resistir Resistere Resistir Desorientare Desconcertar Desorientare Desconcertar Desorientare Desconcertar Desorientare Desconcertar Afirmare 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 Affirmare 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 Amettere Admitem Amettere Admitem Amettere Admitem Amettere Admitem Pedone Pedestre Pedone Pedestre Perseguitare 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 Lanciare Lanciamento Lanciare Lanciamento Lanciare Lanciamento Lanciare Lanciamento Fingere Fas de conta Fingere Fas de conta Fingere Fas de conta Fingere Faccio di conto. Contemplare. Far fronte. Disorientare. Desconcertare. Desconcertare. Afirmare. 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 Admittere. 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 Pedone. Pedestre. Pedone. Pedestre. Perseguitare. Perseguir. Perseguitare. Perseguir. Lanciare. Lanciamento. Lanciare. Lanciamento. Fingere. Faz de conta. Fingere. Faz de conta. Circolare. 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 Contemplare. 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 Far fronte. Lidar. Far fronte. Lidar. Adaptare. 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 Adoptare. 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 Sottoscrivi. Enviar. Convincere. Convincere. Attributo. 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 atributo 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 sondaggio pesquisa sondaggio pesquisa sondaggio pesquisa investire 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 investire, rallegrare, torcer, rallegrare, torcer, rallegrare, torcer, fare affidamento, contar con, fare affidamento, contar con, fare affidamento, contar con, facilmente, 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 adaptare, adaptar, adaptare, adaptar, adotare, adotar, adotare, adotar, Sottoscrivi Enviar Sottoscrivi Enviar Convincere Convencer Convincere Convencer Atributo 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 Sondaggio Pesquisa Sondaggio Pesquisa Investire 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 Rallegrare Torcer Rallegrare Torcer Fare affidamento Contar con Fare affidamento Contar con Facilmente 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 Comunicare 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 nervoso di fronte o posto di fronte o posto di fronte o posto di fronte o posto perdona perdão perdono perdão perdono perdão perdão paziente paciente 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 assistente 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 programma cronogramma programma cronogramma programma cronogramma programma cronogramma sincero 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 limitare Restringir Limitare Accarezzare Acalentar Acalentar Accarezzare Acalentar Accarezzare Acalentar Comunicare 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 Comunicar Nervoso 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 Di fronte Oposto Di fronte Oposto Perdona Perdão Perdona Perdão Paciente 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 Assistente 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 Programma Cronograma Programma Cronograma Sincero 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 Limitare Restringir Limitare Restringir Accarezzare Acalentar Accarezzare Acalentar Excludere Excluir Escludere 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 Genuino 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 Selvaggio Intricato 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 Exótico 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 Imperativo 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 adeguato reciproco mutuo mutuo splendido brillante Brillante, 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 escludere, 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 genuino. Genuino Genuino Selvaggio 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 Intricato Intrincato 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 Exotico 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 Imperativo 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 Adeguato Adequato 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 Reciproco Muto Reciproco Muto Splendido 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 Blu Brilano Brillante Brillante Brie artillery Tempered Geset Prince Lit completo minucioso completo minucioso completo minucioso atletico etretico atletico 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 finale final finale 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 destrutivo destrutivo distruttivo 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 distaccato distante Distanz Deliberato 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 liberar deliberato liberar separato superato separato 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 dolore luto dolore luto dolore luto Dolore Lutto Fisico Fisica Fisico Fisica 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 Fisico Fisica Supremo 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 completo, minucioso, completo, minucioso, atletico, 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 finale, final, finale, finale, final. distruttivo, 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 distaccato, distante, distaccato, distante, deliberato, deliberar, deliberato, deliberato, separato separado separato separado dolore luto dolore luto fisico fisica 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 transparente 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 obstinado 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 ostinato obstinato sperimentare experimentar sperimentare experimentar sperimentare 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 experimentar puntuale puntual puntuale Puntuale Maleducato Urussero Maleducato Urussero Maleducato Urussero Maleducato Urussero Serio Sincer Serio Sincer Serio Sincer Serio Sincer Ordinario Comun Ordinario Comun Ordinario Comun Ordinario Comun preferibile nudo femenile transparente ostinato experimentare experimentare puntuale maleducato grossero maleducato grossero serio sincero ordinario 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 preferibile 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 nudo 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 deficiente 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 delicato glicavo delicato glicavo delicato glicavo delicato glicavo tendenza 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 tendencia carriera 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 votazione voto votazione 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 voto schiavi tu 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 sch Arquitetura Applausi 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 Escultura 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 Scultura Deficiente Conciso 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 Delicato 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 Tendenza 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 Carriera Carrera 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 Votazione Votazione Voto Votazione Voto Schiavitù Escrevidão Schiavitù Escrevidão Arquitetura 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 Aplausi Aplauso Aplausi Aplauso scultura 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 termometro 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 sospendere ereditare caratteristica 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 allungare cerimonia cerimonia termometro sospendere ereditare caratteristica caratteristica rafforzare reforçar rafforzare reforçar acusare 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 bilancio despesas bilancio despesas extremo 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 allungare esticam allungare esticam cerimonia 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 piangere arrepender impresa empreendimento impresa empreendimento empresa empreendimento empresa empreendimento ragungere atingir ragungere atingir ragungere atingir ragungere Atingir Tragédia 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 Avaro Avarento Avaro Avarento Avaro Avarento Avaro, avarento, disoccupazione, desemprego, disoccupazione, desemprego, disoccupazione, desemprego, esterno, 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 Equatore, Equador, Equatore Razzionale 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 Colto Alphabetizado Colto Alphabetizado Colto Alphabetizado Colto Alphabetizado Rimpiangere Arrepender Rimpiangere Arrepender Empresa Empreendimento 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 Rejungere Atingir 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 Tragédia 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 Disoccupazione Disoccupazione Desemprego Disoccupazione Desemprego Esterno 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 Equatore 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 conservador prudente conservador prudente conservador prudente conservador puro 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 oscuro OBSCURECERS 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 esquisito sano di mente são sano di mente são sano di mente são sano di mente são struttura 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 aristocracia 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 aristocratia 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 salario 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 grave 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 zelo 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 Prudente. Conservador. Prudente. Conservador. Puro. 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 Oscuro. Obscurecer. Oscuro. Obscurecer. Strano. Esquisito. Estrano. Esquisito. Sano di mente. São. Sano di mente. São. Estrutura. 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 Aristocracia. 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 Salário. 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 Salario Grave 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 Zelo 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 Proba Tentativas Proba Tentativas Proba Tentativas Proba Tentativas Fardello Fardo Fardello Fardo Fardello Fardo Fardello Fardo Regno Reino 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 Vago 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 apparente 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 inteiro, intera, intera, intero, intera, tra, intero, intera, stabilire assurdo Absurdo Assurdo Absurdo Assurdo Absurdo Assurdo Absurdo Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Fornitura Fornisce Grigio Bruto Grigio Bruto Grigio Bruto Grigio Bruto Prova Tentativas Prova Tentativas Fardello Fardo Fardello Fardo Reino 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 Vago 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 Aparente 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 Inteiro Inteira Inteira Estabelecer Estabelecer Absurdo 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 Fornitura Fornecem Fornitura Fornecem Fornecem Cuadro Armesão Telaio Cuadro Armesão Telaio Cuadro Armesão Fonte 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 Crepúsculo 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 Crepuscolo Consapevole Consciente Abstrato Abstrato Calcestruzzo Concreto Calcestruzzo Concreto Concreto Notevole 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 Notável Sollievo Alivio Sollievo Alivio Sollievo Alivio Conferire Conceder Conferire Conceder Conferire Conceder Conferire Conceder Interprendere Empreender Interprendere Empreender Intraprendere Empreender Intraprendere Empreender Empreender Crepuscolo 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 Consapevole Consciente Consapevole Consciente Ascute Ascute Astratto Abstratto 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 Calcestruzzo Concreto Calcestruzzo Concreto Notevole Intravele Notevole Intravele sollievo alivio conferire concedere intraprendere empreender difesa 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 tímido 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 timido durabile cospicuo Cospicuo. Assimilar. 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 Solenne. Solenne. Solenne Famigerato Perseguire Perseguire Sottile Utilizzare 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 Difesa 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 Timido Tímido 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 Durevole Durevole Durável Durevole Durável Cospicuo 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 Assimilare Assimilar Assimilare Assimilar Solenne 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 Famigerato Notario Famigerato Notario Notario Perseguire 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 Convertire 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 Disprezzare Desprezar Indulgere Satisfazer Indulgere Satisfazer Indulgere Satisfazer Indulgere Satisfazer Immemorabile Immemorial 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 Construtivo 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 Compensare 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 incontrare incontrare tipico intenso intenso specializzarsi specializzarsi convertire convertire disprezare disprezare indulgere satisfazer immemorial immemorial costrutivo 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 compensare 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 incontrare incontrare incontro tipico tipica intenso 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 trair traire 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 dominar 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 dominare primitivo aviazione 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 navigazione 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 RISURSA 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 RISURSO TEMPORÁNEO TEMPORÁNEO Temporaneo Paio Paio Par Paio Par Agricoltura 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 Fastidio Incomodo Fastidio Incomodo Fastidio Incomodo Fastidio Incomodo Tradire Traire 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 Dominare Dominar Dominare Dominar Primitivo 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 Aviazione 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 Navigazione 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 Ressurza Recurso Ressurza Recurso temporaneo paio agricoltura agricoltura fastidio incômodo fastidio incômodo crudeltà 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 adempiere priensa adempiere priensa adempiere priensa adempiere priensa creare gerar creare gerar creare gerar creare gerar assamuto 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 Reinesare Supplicare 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 Librar-si Planar Librar-si Planar Librar-si Planar librarsi planar a regolare ajustar regolare ajustar regolare ajustar regolare ajustar dissonuto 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 riguroso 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 Rigoroso. Crudeltà. Crueldà. Crudeltà. Crueldà. Adempiere. Prianza. Adempiere. Prianza. Creare. Gerar. Creare. Gerar. Assoluto. Absoluto. Assoluto. Absoluto. Arrendere. Renderizar. Arrendere. Renderizar. Suplicare. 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 Suplicar. Librar-se. Librar-se. Planar. Librar-se. Planar. Regolare. Ajustar. Regolare. Ajustar. Dissoluto. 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 Rigoroso. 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 Negligenza. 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 Beatitudine. EFLUSIVAD BEATITUDINE EFLUSIVAD BEATITUDINE EFLUSIVAD BEATITUDINE EFLUSIVAD ANTIPATIA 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 reazione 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 Reação Atmosfera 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 Satellitare Satellit Satellitare Satellit Satellitare Satellit Satellitare Satellit Eccesso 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 Ritardo Limora Limora ritardo demora ritardo demora indispensabile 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 indispensável obbligo obrigação obbligo obrigação obbligo obrigação obbligo obrigação negligência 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 negligencia negligência beatitudine felicidade beatitudine felicidade antipatia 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 reazione reação reazione reação atmosfera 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 satelitare satélite satelitare satélite Excesso Retardo Limora Limora Indispensabile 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 Obligo Obrigação Obligo Obrigação Oráculo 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 Herede Hered Essencial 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 Essenziale. Costante. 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 Incurabile. Incurável. Incurabile. incurabile infinito infinito irresistibile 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 stérile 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 Distinto Particolare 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 Special Oracolo Oracum Erede Herdeiro Essenziale Costante Constante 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 Incurabile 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 Infinito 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 Irresistibile Irresistível Irresistibile Irresistível Stérile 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 Distinto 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 Particolare Especial Particolare Especial DENSO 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 DIPLOMAZIA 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 Testimone Ambiguo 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 Poppa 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 Anarquia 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 Scrutinio Reputazione Sperone Categoria Categoria Diplomacia Testimone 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 Santeria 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 Scrutinio Santeria Nerva D� seasoned Spermicious Categoria Destino Desgraça Desgraça Uso Instituzione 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 Utilità Utilitario Paesaggio Panorama Paesaggio Panorama Paesaggio Panorama Paesaggio Panorama Posterità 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 Posteridad Prole Prole Travestimento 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 Congresso Geometria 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 Destino Desgraça Destino Desgraça Uso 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 Istituzione Institução Istituzione Institução Utilità Utilitario Utilità Utilitario Paesaggio Panorama Paesaggio Panorama Posterità Posteridade Posteridade Prole Prole Descendência Prole Descendência Travestimento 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 Congresso Contro Congresso Contro Congresso Stada Soggiorno Stada Soggiorno Stada Soggiorno Stada Espedizione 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 Expedizione canal profecia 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 devastare, devastazione, vivido, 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 Rapporto Relação sexua Arrogante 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 Contro Contra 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 Soggiorno Stada Soggiorno Stada Spedizione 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 Spedição Orbita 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 Canale Canale Canal Canal Profecia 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 Devastare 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 Devastação Vivido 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 Rapporto Relação sexual Rapporto Relação sexual Arrogante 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 Contro Contra Contro Contra Nello stesso modo Sniante Nello stesso modo Sniante Nello stesso modo Sniante Nello stesso modo Sniante Identificazione Identificação Identificazione Identificação Identificazione Imaginario Impressionante Impressionante Ansioso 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 La zona Aria La zona Aria La zona Aria Si vergogna Qui Assegnazione Tareffa, assegnazione, brezza. Brisa Broadza Brisa Buda Brisa Brisa Broadza Portare Trazer Portare Trazer Portare Trazer Portare Trazer Nello stesso modo. Semelhante. Nello stesso modo. Semelhante. Identificazione. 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 Imaginario. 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 Impressionante. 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 Ansioso. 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 La zona. Área. La zona. Aria. Si vergogna. Invergognavo. Si vergogna. Invergognavo. Assegnazione. Tarefa. Assegnazione. Tarefa. Abbrisa. Brisa. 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 Portare. Trazer. Portare. Trazer. ATTENZIONE con un moro CERTO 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 TRUFARE ENGANAÇÃO TRUFARE ENGANAÇÃO TRUFARE ENGANAÇÃO Truffare Enganação Università Faculdade Università Faculdade Università Faculdade Università Faculdade Denuncia Queixa Denuncia Queixa Denuncia Queixa Denuncia Queixa Collegare Cunitar Collegare Cunitar Collegare Cunitar Collegare Cunitar Contenere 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 Conveniente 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 Conversazione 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 Attenzione Atenzione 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 celebrare com o muro celebrare com o muro certo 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 truffare enganação truffare enganação universidade faculdade universidade faculdade denuncia queixa denuncia queixa collegare punitar contenere contenere conter contenere conter conveniente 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 conversazione conversazione costo credito credito ingannare ingannare decidere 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 partire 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 dipendere depender dipendere depender dipendere depender dipendere depender depresso depressivo depresso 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 scoprire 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 discussion Discussione Costo Credito Ingannare Decidere Decidir Partire Depender Depender Depresso Depressivo Depresso Depressivo Scoprire Descobrir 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 Discussione Discussão Discussione Discussão Doppio Em dobro Doppio Em dobro Dúbio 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 Dúvida Formazione scolastica educação formazione scolastica educação formazione scolastica educação 40 anni scolastica educação formazione scolastica educação formazione scolastica educação signora Vuoto Esvaziar Abastanza O suficiente Abastanza O suficiente Abastanza O suficiente Abastanza O suficiente Pare Igual Pare Igual Pare Igual Pare Igual Particularmente Especialmente Particularmente Especialmente Particularmente Especialmente Especialmente Particularmente Especialmente Esattamente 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 esaminare Esaminare Scusa Con licenza Scusa Con licenza Scusa Con licenza Scusa Con licenza Dúbio Dúvida Dúbio Dúvida Formazione scolastica Educação Formazione scolastica Educação Embarazzato Envergonhado Embarazzato Envergonhado Vuoto Esvaziar Vuoto Esvaziar Abastanza O suficiente Abastanza O suficiente Pari Igual Pari Igual Particularmente Especialmente Particularmente Especialmente Exatamente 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 Examinare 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 fallimento, falla, fallimento, falla, fallimento, falla, fallimento, falla, giusto, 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 giusto. alacciare previsione Previsione Franco Franco Insetto Insetto Faro un piano Faço un plano Assegurar-se Assigurar-se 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 Falimento Falha Falimento Falha Justo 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 Alachare Apertar Alachare Apertar Previsione Previsão Previsione Previsão Franco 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 Insetto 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 Anziché Invece di Anziché Invece di Far un piano Faça un piano Far un piano Faça un piano Assicurarsi Certificarsi Assicurarsi Certificarsi Ocupazione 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 Trigione Prisão Trigione Prisão Trigione Prisão Prigione Prisão Secretario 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 Silenzio Temperatura Temperatura Commercio Verdura Vegetal Limitar Stretto Limitar Stretto Limitar Recorrere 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 Situazione Situação Trigione Prisão Trigione Prisão Secretario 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 Silenzio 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 Temperatura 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 Commercio Verdura Vegetal Allegro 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 Stretto Limitar Stretto Limitar Recorrere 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 Recorrer Situazione Situação Situação Diletto Delights Diletto Delights Diletto Delights Diletto Delights Amiraglio Amirant Amiraglio Amirant Amiraglio Amirant Amiraglio Amirant Funerale During Funerale Valeraglio Funerale Vuorio Funerale Vuorio Tesoro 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 Ammirazione Admirazione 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 Ascenso Assentimento Ascenso Assentimento Ascenso Assentimento Ascenso Assentimento Rèdito Renda reddito vendah reddito vendah reddito vendah carburante combustiva la carburante combustiva Carburante Combustivel Carburante Combustivel Mobilia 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 Reparo Abrigo Reparo Abrigo Reparo Abrigo Reparo Abrigo Diletto Deleite Deleite Amiraglio Amirante Amiraglio Amirante Funerale Funerale Valorio Funerale Valorio Tesoro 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 Amirazione Admirazione Amirazione Amirazione Admiração Ascenso Assentimento Assenso Assentimento Rédito Renda Renda Carburante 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 Combustivel Carburante Combustivel A Riparo Riparo imitação imitazione imitação alternativa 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 fogliame fogliagem Fogliame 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 Prefazione Prefazio Prefazione Prefazio Prefazione Prefazio Prefazione Prefazio dispetto, trafsura, partenza, saiva, partenza, saiva, partenza, saiva, partenza, saiva, partenza, saiva, superficie, superfície, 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 affare, barganha, affare, barganha, affare, barganha, essere in ritardo per atrasar para Essere in ritardo per Atresar para Territorio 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 Imitazione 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 Alternativa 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 Fogliame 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 Prefazione Prefazio Prefazione Prefazio Dispetto Travessura Dispetto Travessura Partenza Partenza Saída Partenza Saída Superfice Superfície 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 Affare Barganha Barganha Affare Barganha Essere in ritardo per Atresar para Essere in ritardo per Atresar para Ignoranza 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 Popularità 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 Popolarità Merce Mercadoria Merce Mercadoria Merce Mercadoria Merce Mercadoria Predecessore Antecessore Predecessore Antecessore Predecessore Antecessore Predecessore Antecessore Ospitalità Ospitalidade Ospitalità Ospitalidade Ospitalità Ospitalidade Ospitalidade Tratto Trasso, tratto, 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 traditore, traevur, traditore, traevur, traditore, traevur, traditore, traevur. Enigma Conforto Conforto Visione Ignoranza Popularità Popularità Popularidade Merche Mercadoria Merche Mercadoria Predecessore Antecessor Predecessore Antecessor Ospitalità Ospitalidad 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 Tratto Trasso Tratto Trasso Traditore Traidor Traditore Traidor Enigma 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 Conforto Consolo Conforto Consolo Visione Visão Visione Visão Tradimento Traição Tradimento Traição Tradimento Pascolo Pascolo Pasto Pascolo Pasto Pascolo Pasto Fama Renome Fama Renome Fama Renome Fama Nave Embarcação Nave Embarcação Nave Embarcação Nave Embarcação Campione Espécime Campione Espécime Campione Espécime Campione Espécime Traccia Vestigio Traccia Vestigio Traccia Vestigio Traccia Vestigio Sonno Descanso Sonno Descanso Sonno Sonno Descanso Raccogliere OO Metto tatto elemento tradimento traição traição páscolo pasto fama renome fama renome nave embarcação nave embarcação campione espécime campione espécime traccia vestigio traccia vestigio sonno descanso descanso sonno descanso recolhere colheita recolhere colheita tatu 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 elemento ilmento elemento ilmento spasimo dor spasimo dor spasimo dor spasimo dor difetto falha difetto falha difetto falha difetto falha rivolta tumulto rivolta tumulto rivolta tumulto rivolta tumulto temperança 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 temperamento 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 e spagnosione expansão e spagnosione expansão e spagnosione expansão produzione saiva produzione saiva occhiata rilans occhiata rilans occhiata rilans occhiata rilans occhiata rilans vena veia vena veia vena veia conclusione conclusão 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 Spasimo Dor Spasimo Dor Difetto Falha Difetto Falha Rivolta Tmulto Rivolta Tmulto Temperanza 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 Temperamento Temperamento Esperamente Expansione Expansione Expansão produzione saída produzione saída occhiata rilans occhiata rilans vena, veia, veia, conclusione, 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 pessimista, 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 pessimista. Pessimista, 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 fantasticheria, d'vernaio, fantasticheria, d'vernaio, miscela, mistura, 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 miscela, mistura, miscela, mistura, lavoretto, Tarefa Lavoretto Tarefa Lavoretto Tarefa Lavoretto Tarefa Esperto Especialista Esperto Especialista Esperto Especialista Esperto Especialista Erapimento. Estes. Pioniare. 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 Pioniero Pioniere Pioniero Vendetta Vinganza Vendetta Vinganza Vendetta Vinganza Vendetta Vinganza Riposo Reposo Riposo Reposo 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 Autore Autor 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 Pessimista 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 Fantasticheria Devernaio Fantasticheria Devernaio Mischela Mistura Mischela Mistura Lavoretto Tarefa Lavoretto Tarefa Esperto Especialista Esperto Especialista Rapimento Rapimento Estes Rapimento Estes Pioniere Pioniero Pioniere Pioniero Vendetta Vinganza Vinganza Vendetta Vinganza Vinganza Riposo Reposo Riposo Reposo Reposo Autore Autor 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 Publico Publico Trono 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 Prospetiva Perspetiva Prospetiva Perspetiva Prospetiva Perspetiva Prospetiva Perspetiva Espressione Benefattore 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 Soborgo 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 Proposta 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 Fase Estagio Fase Estagio Fase Estagio Fase Estagio Assaporare Suburiar Assaporare Suburiar Assaporare Suburiar Assaporare Suburiar Drenare Drenar Drenare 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 Pubblico Pubblico PÚBLICO TRONO PROSPETTIVA PROSPETTIVA EXPRESSIONE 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 BENEFACTORE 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 SOBORGO SUBURBIO SUBORGO SUBURBIO PROPOSTA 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 FASE ESTAGIO FASE ESTAGIO ASSAPORARE SUBURIAR ASSAPORARE SUBURIAR DRENARE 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 MARZIONALITÀ NAZIONALITÀ MARZIONALITÀ ENTRATA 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 Entrada Entrata Entrada Arrivo Chegada Arrivo Chegada Arrivo Chegada Arrivo Chegada In via di extinzione Ameaçadas di extinzione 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 Majoranza Maioria Majoranza Maioria Majoranza Maioria Majoranza Maioria testardo. TEMUS. Parlamento. Parlamento. Giuramento. Juramento. Raro. Enorme. Imenso. Enorme. Imenso. Enorme. Imenso. Nacionalità. Nacionalità. Entrata. Entrada. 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 Arrivo. Chegada. Envia. Envia de extinzione. Ameaçada de extinção. Envia de extinzione. Ameaçada de extinção. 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 Juramento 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 Raro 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 Enorme Imenso Enorme Imenso Caccia Caçar Caccia Caçar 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 Pressione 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 Pseu Pressione Pseu Ghiacciaio Gilera Ghiacciaio Gilera Ghiacciaio Gilera Ghiacciaio Gilera Metropoli Metropol Metropoli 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 Prateria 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 culla verso incidente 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 incapacità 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 compatto compactar compatto compatto compactar compacto compactar elezione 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 Caccia Caçar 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 Pressione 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 pressão ghiacciaio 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 metropoli metropol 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 prateria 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 culla verso culla verso incidente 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 incapacità incapacidade incapacità incapacidade compatto compactar compacto compactar elezione eleição elezione eleição carità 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 caridad Camino Chaminé Ministro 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 Aumentare Levantare Aumentare Levantare Aumentare Levantare Aumentare Levantare Reciclare Reciclar Distanza Conservazione Armazenamento Scena Siena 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 al tempo di una vez carità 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 camino chaminè camino chaminè ministro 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 aumentare levantare aumentare levantare reciclare reciclar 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 distanza distancia distanza conservazione armazenamento conservazione armazenamento scena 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 gesto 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 al tempo al tempo di una vez al tempo di una vez diretto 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 Aspetto Colonia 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 Almeno Finalmente Almeno Finalmente Almeno Finalmente Almeno Finalmente Comportamento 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 decadimento decair decadimento decadimento decair estofa pano estofa pano estofa pano estofa pano emigrante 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 filosofia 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 Diretto Conduta Aspetto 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 Colonia Colonia Almeno Finalmente Comportamento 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 Decadimento Decair Decadimento Decair Stofa Pano Stofa Pano Emigrante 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 Filosofia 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 Vittima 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 miliardo, bilhão, miliardo, bilhão, miliardo, bilhão, armamento, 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 subito di una vera subito di una vera subito di una vera subito di una vera alla fine finalmente alla fine alla fine finalmente alla fine Alla fine Informazione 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 Punto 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 interazione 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 colloquio ?", intervista, colloquio, intervista, colloquio, intervista, principalmente, Principalmente. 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 Vittima. Vittima. Miliardo. Bilhão. Armamento. Súbito. De uma vez só. Subito. De uma vez só. Alla fine. Finalmente. Finalmente. Informação. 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 Punto. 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 Interazione. Interação. Interazione. Interação. Coloquio. Entrevista. Coloquio. Entrevista. Principalmente. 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 Guerra. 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 nativo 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 nè obbedire obbedire obedecer obbedire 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 operare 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 operazione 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 pacco pietà piena produrre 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 dimostrare provare dimostrare dimostrare provare guerra nativo nativo né nem nem obedire obedecer obedecer operare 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 operazione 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 Pacco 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 Pietà Piena Pietà Piena Produrre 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 Dimostrare Provar Dimostrare Provar Rapidamente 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 Redurre Reduzir Redurre Reduzir Redurre Reduzir Redurre Reduzir Frigorifero Geladeira Frigorifero Geladeira Frigorifero Geladeira Frigorifero Geladeira Refiuto Recusar Refiuto Recusar Refiuto Recusar Refiuto Recusar Religioso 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 richiedere, exigir, risposta, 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 risposta. risposta riutilizzo reso riutilizzo reso riutilizzo reso riutilizzo reso sul peri positivare satisfazer satisfare rapidamente Rapidamente Redurre Reduzir Redurre Reduzir Frigorifero Geladeira Frigorifero Geladeira Refiuto Recusar Rifiuto Recusar Religioso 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 Richiedere Esigir Richiedere Esigir Risposta Resposta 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 Reutilizzo Rezo Rezo Segurezza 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 Soddisfare Soddisfare Satisfazer Soddisfare Satisfazer Anziano Anziano Signore Anziano Signore Anziano Signore Signore Senso Sentido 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 Senso Sentido Senso Sentido Servire Servire Acuto Affiado Giro turistico Pesiar Giro turistico Pesiar Giro turistico Pesiar Giro turistico Pesiar Sottrarre Sottrair Sottrarre Sottrair Sottrarre Sottrair sottrarre subtraire sugerire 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 riposa ti descanse riposa ti descanse riposa ti Descanssi Riposa-ti Descanssi Imposta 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 Imposto Imposta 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 Imposto Giro Tor Giro Tor Giro Tor. Giro. Tor. Anziano. Senior. Anziano. Senior. Senso. Sentido. Senso. Sentido. Servire. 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 Acuto. Afiado. Acuto. Afiado. Giro turistico. Pesear. Giro turistico. Pesear. Sotrarre. Subtrair. Sotrarre. Subtrair. Sugerire. Sugerir. Sugerire. Sugerir. Reposa-te. Descanse. Reposa-te. Descanse. Imposta. Imposto. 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 Giro. Tor. Giro. Tor. E pantaloni? Calças. E pantaloni? Calças. E pantaloni? Calças. Unione. União. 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 Unione. União. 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 valioso tempo libero lazer tempo libero lazer tempo libero lazer tempo libero lazer decoro propriedade decoro propriedade decoro propriedade propriedade pianeta panetta pianeta pianeta Organizzazione Nominare Nominare Nomeare Competere Competir Competere Competere Competire Acusa Acusa Accusa acusação acusa acusação acusa acusação e pantaloni? calças e pantaloni? calças unione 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 prezioso valioso prezioso valioso tempo libero laser tempo libero laser decoro propriedade decoro propriedade pianeta planeta pianeta planeta organizzazione organização organizzazione organização nominare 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 competere competire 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 acusa acusação acusa acusação tortura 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 Fisica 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 Cottage Chalet Cottage Chalet Cottage Chalet Cottage riqueza senza sei senza sei senza sei senza sei abbandono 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 Abbandono. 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 Accettare. Aceitar. Accettare. Aceitar. Accettare. Aceitar. Accettare. Aceitar. Dipendente. Viciato. Dependente. Viciado. Dependente. Viciado. Dependente. Viciado. Adolescência. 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 Tortura Diplomato Fisica Cottage Chalet Riqueza Riqueza Senza Sem Senza Sem Abandono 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 Accettare Aceitar Accettare Aceitar Dependente Viciado Dependente Viciado Adolescenza Adolescência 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 Vantaggio Vantagem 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 Publicizzare Publicizzare Anunciar Publicizzare Anunciar Publicizzare Anunciar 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 Consiliare Aconselhar Consiliare Aconselhar Aconselhar Consiliare Aconselhar Consiliare annunciare antico assistere asistere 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 attirare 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 vantaggio vantagem publicizzare annunciare publicizzare annunciare consigliare aconselhar consigliare aconselhar analizzare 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 annunciare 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 antico Antiguidade Antico Antiguidade Assistere Auxiliar Assistere Auxiliar Socio Associado Socio Associado Atirare Atrai Atirare Atrai Terrible Horrível Terrible Horrível Piegare Dobrar Piegare Dobrar Piegare Dobrar Dobrar Beneficiare Beneficio Beneficiare Beneficio Beneficiare Beneficiare Beneficio Respirare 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 Capace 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 Confrontare Comparare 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 Complicado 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 Componente Concentrarci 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 Concentrarsi, concentravo, concetto, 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 Condizione Piegare Dobrar Beneficiare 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 Respirare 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 Capace Capaz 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 Confrontare Comparare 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 Complicato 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 Complicado Componente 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 Concentrar-si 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 Concetto Conceito Condizione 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 Condicato Conformar-se Conformar-se Afrontare Enfrentar Afrontare Enfrentar Afrontare Enfrentar Afrontare Enfrentar Congratular-se con Fui citar Congratular-se con Fui citar Congratular-se con Fui citar Congratular-se con Fui citar Tenere conto Considerar Tenere conto Considerar tenere conto considerar tenere conto considerar consultare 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 contatto Ricapitolare Contrasti Convenienza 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 Conveniencia Cooperare Colaborar Cooperar Cooperare Cooperar cooperare colaborare conformarsi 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 afrontare enfrentar afrontare enfrentar congratular-se con fui citar congratular-se con fui citar tenere conto considerar tenere conto considerar consultare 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 consultar contatto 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 recapitolare resumir recapitolare resumir contrasto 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 convenienza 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 conveniencia cooperare colaborare cooperare colaborare cooperazione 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 suspense c'upração creatura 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 Penale. Criminoso. Penale. Criminoso. Penale. Criminoso. Penale. Criminoso. Colpetto. Penale. Criminoso. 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 Penale. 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 Pen declino decorare diminuire consegnare entregar consegnare entregar consegnare entregar consegnare entregar predire prever predire prever cooperazione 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 creatura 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 criatura penale criminoso penale criminoso colpetto c'epinha colpetto c'epinha debito divida debito divida declino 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 decorare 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 diminuire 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 consegnare entregar consegnare entregar descrivere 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 Tartufo Comunismo Marea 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 Spettacolo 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 Statua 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 Sermone Sermone Presagio Adversità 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 Descrivere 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 Mare Mare Spettacolo Spettacolo Estatua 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 Sermone Sermão Sermone Sermão Presagio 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 Diàmetro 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 Diâmetro Diàmetro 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 Adversità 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 Lacio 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 Soddisfazione Satisfazione Soddisfazione Satisfazione Soddisfazione Satisfazione Soddisfazione Satisfação Tenuta Estado Tenuta Estado Tenuta Estado Tenuta Estado Oratore Orador Oratore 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 Orador Salvare Resgatar Salvare Resgatar Salvare Resgatar Salvare Resgatar prato, prado, prato, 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 prado, prato, prado, carencia, Escolare, scassez, creinza. Desilusione, desilusione. Desilusione. Disillusione Decreto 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 Dcreto Rischio Prigo Rischio Perigo Rischio Perigo Rischio Perigo Lacio Laço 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 Soddisfazione Satisfazione Soddisfazione Satisfação Tenuta Estado Tenuta Estado Oratore Orador Oratore Orador Salvare Resgatar Salvare Resgatar Prato Prado Carenza Escassez Carenza Escassez Desilusione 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 Decreto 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 Rischio Perigo Rischio Perigo Modello Padronizar Modello Padronizar Modello Padronizar Modello Padronizar Sluido Fluido Discepolo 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 Máxima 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 Milhaia de Milhares de Milhares de migliaia di drammaturgo tregua tregua pubblicare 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 inspirazione inspiração inspirazione inspirazione inspiração inspirazione inspiração Modelo Modelo Padronizar Fluido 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 Discípulo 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 Máxima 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 Milhaia de Milhares de Dramaturgo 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 Publicare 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 Inspirazione Inspiração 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 Digestão Digestione Digestão Digestione Digestão Digestão Versetto Versículo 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 Consiglio Consaglio Consiglio Consaglio Consiglio Consaglio Consiglio Consaglio Gettone Simbulu Gettone Simbulu Gettone Simbulu Gettone Simbulu valore transizione Transizione Pausa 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 Silenzioso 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 pagano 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 personale pessoal personale pessoal personale pessoal personale pessoal digestione digestão digestione digestão versículo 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 consiglio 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 gettone simbolo gettone simbolo Valore, valor, valore, valor. Transizione, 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 transizione. Pausa, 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 pausa. Silenzioso, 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 silenzioso. Pagano, pagão, pagano, pagão. Personale, pessoal, personale, pessoal. Conferenza, conferência, conferenza, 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 conferência. Di valore, que vale a pena. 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 Acompanhare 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 Herético Irás Herético Irás Herético Irás Herético Irás Orientamento Orientação Orientamento Orientação Orientamento Orientação Orientamento Orientação Orientação Ostáculo Obstáculo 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 Scusar-se Pedir desculpas Apello Recurso Apello Recurso Apello Recurso Apello Recurso Bruto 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 Conferenza Conferência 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 Di valore Que vale a pena Di valore Que vale a pena Accesso Acesso Acesso Acompanhare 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 Iras Orientamento Orientação Orientamento Orientação Ostacolo Obstacolo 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 Scusar-se Pedir desculpas Scusar-se Pedir desculpas Apelo Recurso Apelo Recurso Bruto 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 Lenhame Madeira Lenhame Madeira Lenhame Madeira Lenhame Madeira Maestad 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 Capolavoro Obra-prima Capolavoro Obra-prima Capolavoro Obra-prima Capolavoro Obra-prima Estatura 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 Assumire Assumit Assumiere Assumit assumere assumir astronauta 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 storta retorta storta retorta Storta Retorta Storta Retorta Conseguenza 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 Política Política politica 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 anniversario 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 Legname Madeira Legname Madeira Maestà Majestà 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 Capolavoro Obra prima Capolavoro Obra prima Statura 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 Assumere Assumir Assumire Assumit Astronauta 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 Storta Storta, retorta, storta, retorta. Conseguenza, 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 conseguenza. Política, politica, politica, politica. Anniversario. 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 Punto di vista. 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 Testimonianza Porto Refugio Porto Refugio Soluzione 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 A disposizione Estive A disposizione Estive A disposizione Estive A disposizione A disposizione Procriar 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 A disposizione A disposizione A disposizione Estranho Escómodo Estranho Barriera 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 Comportar-se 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 Punto di vista Ponto di vista Punto di vista. Punto di vista. Testimonianza. Testimonio. Testimonianza. Testimonio. Porto. Refugio. Porto. Refugio. Soluzione. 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 A disposizione. Essível. A disposizione. Essível. Premio. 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 Arrazza. Procriar. Arrazza. Procriar. Escómodo. Estranho. Escómodo. Estranho. Barriera. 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 Comportar-se. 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 Barriera. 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 Pschisa Ricerca Pschisa Ricerca Pschisa Destinazione Pstino Destinazione Pstino Destinazione Pstino Destinazione Pstino Sviluppare Desinvolve Sviluppare Desinvolve Sviluppare Sviluppare Desinvolve Diligente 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 diligente, dividere, dividir, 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 dovere, ver, dovere, ver, dovere, dovere, ver, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, desideroso, ansioso, econômico, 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 emergenza, emergencia, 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 Emergencia Carne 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 Ricerca Pesquisa Ricerca Pesquisa Destinazione Destino Destinazione Destino Sviluppare Desenvolve Sviluppare Desenvolve Diligente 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 Dividere Dividir Dividere Dividir Dovere Viver Dovere Viver Desideroso Ansioso Desideroso Ansioso Económico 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 Emergencia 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 Abilitare Incentivare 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 Nemico Inemigo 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 Ambiente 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 Cancellare Apagar Mostra Exposição Mostra Exposição Mostra Mostra Exposição Spiegare Explicar Spiegare Explicar Spiegare Explorare Explorare Explorar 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 Extinto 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 Estinto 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 Empegare Empregar Empregare Empregar Habilitare Habilitar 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 Incoraggiare, incentivare, incentivare, nemico, inimigo, nemico, inimigo. Ambiente, meio ambiente, ambiente, meio ambiente. Cancellare, apagar, cancellare, apagar, mostra, exposição, mostra, exposição. Spiegare, explicar, explicar, explorare, explorar, explorare, explorar. Estinto, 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 estinto. Affascinare, affascinar, affascinare. Feroce, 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 feroce. Figura, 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 figura. Figura Influenza Grip Influenza Grip Influenza Grip Influenza Grip Generoso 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 Freta Pressa Freta Pressa Freta Pressa Freta Pressa Imaginazione Imaginação Imaginazione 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 Imediato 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 includere, inquir, includere, inquir, includere, inquir, includere, inquir, incredibile, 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 incred Feroce Feroce Figura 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 Influenza GRIP Influenza GRIP Generoso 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 Fretta Pressa Fretta Pressa Imaginazione Imaginação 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 Imediato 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 Includere Incluir Includere Incluir Incredibile Incredible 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 Indipendente Industria Industria Infantile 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 Infantil Far sapere Informares Far sapere Informares Far sapere Informares Far sapere Informares Instruzione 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 Insulto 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 AVERE INTENZIONE INTENTAR INTERPRETARE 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 INTERPRETAR INVITO CONVIT INVITO CONVITO Invitò Convite Irritare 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 Irritar Indipendente INDEPENDENTE INDEPENDENTE INDUSTRIA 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 INFANTILE INFANTIL INFANTILE INFANTIL FAR SAPERE INFORMAR FAR SAPERE INFORMAR INSTRUZIONE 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 INSULTO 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 AVER INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR INTERPRETARE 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 INTERPRETAR INVITO INVITO CONVIT INVITO CONVIT IRRITARE IRRITAR IRRITARE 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 necessario quartiere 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 estraripamento transbordare estraripamento transbordare estraripamento transbordare estraripamento transbordare colpa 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 scopo elv scopo elv scopo elv scopo elv humanidad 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 quimica proposizione proposição proposizione proposição proposizione proposição proposizione proposição miniatura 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 legame ligação legame ligação legame ligação legame ligação Necessario Quartiere Visonhança Estraripamento Transbordar Estraripamento Transbordar Culpa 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 Escopo Alvo Escopo Alvo Humanità Humanidade Humanidade Humanidad Química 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 Proposizione Proposição Proposizione Proposição Miniatura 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 Legame Ligação Legame Ligação Providência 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 Provivencia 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 Compassione Compaixão Compassione Compaixão Compassione Compaixão Compassione Compaixão Domínio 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 Angostia Servizio, struttura Servizio, struttura Higiene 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 conspirazione conspiração conspirazione conspiração conspirazione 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 conspiração conformità conformidade conformità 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 autorizzazione permissan autorizzazione permissan autorizzazione permissan autorizzazione permissan persuadere persuadir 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 persuadire persuadir providenza providencia providenza providencia compassione compaixão compassione compaixão dominio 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 angoscia angústia angoscia angústia servizio struttura instalação servizio struttura instalação higiene higiene conspirazione conspirazione conspiração conspirazione conspiração conformità conformidade conformità conformità autorizzazione autorizzazione permissan autorizzazione permissan persuadere persuadir persuadire persuadir dovuto vencimento dovuto vencimento dovuto vencimento dovuto vencimento professione Profissão Proporre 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 Propor proteggere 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 proteger dannoso prejudicial danoso prejudicial danoso prejudicial danoso prejudicial duro dura duro dura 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 Duro Dura Gamma Ocans Gamma Ocans Gamma Ocans Gamma Ocans E raccomandare? Recomendar E raccomandare? Recomendar E raccomandare? Recomendar Recomandare? Recomendar Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Recordare Lembrar Recordare Lembrar Recordare Lembrar Recordare Lembrar Devuto Vencimento Devuto Vencimento Profession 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 Proporre Proteggere Dannoso Prejudicial Danoso Prejudicial Duro Dura Dura Gamma Alcanço Gamma Alcanço Recomandare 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 Rimanere Permanecer Rimanere Permanecer Recordare Lembrar Recordare Lembrar Garantia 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 Identifiable Identificare Identificar Identificar Identificare Identificar expandere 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 habitar e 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 habitar Habitar Inspirare Germe Germe Gravità Galeggiante Futuador Galleggiante Futuador Galleggiante Futuador Galleggiante Futuador Interesse Interesse Amor Interesse Amor Interesse Amor Identico Identico Identificare Identificar Identificare Identificare Expandere Expandir Expandere Expandir Habitare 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 Inspirare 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 Germe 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 Gravità Gravidade Gravità Gravidade Galeggiante Flutuador Galeggiante Flutuador Interesse Amor Interesse Amor Interagire Interagire Interagir Interagire Interagir Interagire Interagir Sgridare Reprehender Sgridare Imaginare, repreender, sgridare, repreender, sgridare, repreender, imitare, imitar, imitar, imitar fedele fiel fedele fiel fedele fiel fedele fiel vertiginoso tonts vertiginoso tonts vertiginoso Tonte Sicchita Sica Sicchita Sica Sicchita Sica Sicchita Sica Nervo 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 Voga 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 Dittatore Dittador Dittatore Dittador Dittatore Dittador Dittatore Ditador Disturbo Desordem Disturbo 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 Interagire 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 Sgridare Repreender Sgridare Repreender Imitare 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 Fedele Fiel Fedele Fiel Vertiginoso Tont Vertiginoso Tont Siccità Sicca Siccità Sicca Nervo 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 Voga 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 Dittatore Dittador Dittatore Dittador Disturbo Desordem Cancro Câncer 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 Legislazione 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 simetria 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 Antichità Antichità Piegato Dobrado Piegato Dobrado Piegato Dobrado Piegato Debrado Dispositivo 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 Contagio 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 Sátira Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensato Garantir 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 Cancro Câncer Cancro Câncer Legislazione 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 Simetria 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 Antiquità Antiguidade Antiquità Antiguidade Piegato Dobrado Piegato Dobrado Dispositivo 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 Contagio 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 Sátira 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 Sensibile Sensato Sensibile Sensato Garantire Garantir Garantire Garantir Tintura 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 Abusivamente Orgoglioso Orgoglioso Trimestre Repetir Repetir Soffrire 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 Circondare Circar Circondare Circar Circondare Circar Circondare Circar Terapia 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 Peral perciò è sincendo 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 trasferimento trasferir tintura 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 abusivamente ilegalmente abusivamente ilegalmente orgoglioso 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 trimestre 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 ripetere repetir ripetere repetir soffrire soffrire soffre soffrire soffre circondare cercar circondare cercar terapia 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 trasport trasporto trasport trasporto trasport trasporto trasport trattare Trattare Trionfo Unico Salvo che A non ser che Salvo che A non ser che Salvo che A non ser che Salvo che Costumare Benessere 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 Molto diffuso Difundivo Molto diffuso Difundivo Difundivo Molto difuso Difundivo Molto difuso Difundivo Ferita Frida Ferita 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 Transport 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 Trattare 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 Triunfo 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 Unico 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 Salvo che A non ser che Salvo che A non ser che Solito Costumeiro Costumeiro Solito Costumeiro Benessere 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 Molto diffuso Difundivo Molto difuso Difundivo Difundivo Ferita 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 Importa Importam Importa Importam Importam Significare Significar Significare Significar Significare Significar significare medicina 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 ufficiale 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 o eBay opinione opinião opinione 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 próprio Proprio Periodo Periodo Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Solido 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 Così Portanto Così Portanto Così Portanto Significar Medicina Remédio Medicina Remédio Officiale Oficial Oficiale Oficial Opinione Opinião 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 Firm Com Firm Così, portanto, così, portanto, parecchi, de várias, parecchi, de várias, veicolo, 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 veicolo. Condividere, compartigliare, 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 mènsola, stante, mènsola, stante, mènsola. stentz mensola stentz fegiorare piolar fegiorare piolar fegiorare piolar fegiorare piolar culto adoração culto adoração culto adoração culto adoração diapositiva deslizar diapositiva deslizar diapositiva deslizar diapositiva deslizar resolver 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 Per esolverere. Presto En breve Presto En breve Presto En breve Presto En breve Dolorante DORIDO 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 grido, dolorante, grido, suono, son, suono, son, suono, son, suono, son, veicolo, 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 veicolo condividere, compartillar, condividere, compartillar, mensola, stent, mensola, stent, peggiorare, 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 culto, adoração, culto, adoração diapositiva, deslizar, diapositiva, deslizar risolvere, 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 presto, em breve presto, em breve dolorante, durido, dolorante, durido suono son suono son parlare falar parlare falar parlare falar speciale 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 trascorrere trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, censura, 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 censura. Indennità è buono Indennità è buono Campagna Apparato Apparato Mestiere Construir Mestiere Construir Mestiere Construir Mestiere Construir Estrumento Implemento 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 Catastrofe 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 Parlare Falar Parlare Falar Speciale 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 Trascorrere Trascorrere Gastare Trascorrere Gastare Censura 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 Indennità Abono Che Campagna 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 Apparato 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 Mestiere Construire Mestiere Construire Strumento Implemento Strumento Implemento Catastrofe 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 Quartiere Distrito Quartiere Distrito Quartiere Distrito Quartiere Distrito Direzione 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 Limite Rimiti Rinviare Rinviare Permesso Permitir Permesso Permitir Permesso Permitir Permesso Permitir Esagerare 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 Equipaggiare Equipar equipaggiare equipar equipaggiare equipar equipaggiare equipar ornamento infait ornamento infait ornamento infait ornamento infait progredire, avançar, embarcar-se, embarcar, embarcar-se, embarcar, embarcar-se, embarcar, quartiere, distrito, direzione, direcção, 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 limite, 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 rinviare, postregar, rinviare, postregar, permesso, permitir, permesso, permitir, exagerare, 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 equipaggiare, equipar, equipaggiare, equipar, Equipar Ornamento Enfeite Ornamento Enfeite Progredire Avançar Progredire Avançar Embarcar-se Embarcar Embarcar-se Embarcar Fiorire Forcer Fiorire Forcer Fiorire Forcer Fiorire Forcer Privare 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 Derivare Repubblica Rallegrarsi Algras Nutrir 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 Chiedere informazioni Chiedere informazioni Chiedere informazioni Investigare Chiedere informazioni Investigare Accertare Verificar Verificar Accertare Verificar Accertare Verificar Accertare Accertare Verificar Giurare Giurar Giurare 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 Giurar Maravigli Maria Maraviglia Maraviglia Mare Maraviglia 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 fiorire florecer florecer privare derivare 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 repubblica rallegrarsi algrar nutrire nutrire Nutrir Chiedere informazioni Investigar Chiedere informazioni Investigar Accertare Verificar Accertare Verificar Giurare Jurare Jurare Maraviglia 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 Peculiarità Peculiaridad Peculiarità Peculiaridad Peculiarità Peculiaridad Peculiarità Peculiardà Reflettere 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 Salire Subir Salire Subir Salire subir, salire, subir, scendere, descer, scendere, descer, scendere, descer, scendere, descer, citare, menzione citare, mesão, citare, mesão, citare, mesão, citazione, citar, citazione, citar, predicare pregar, predicare, pregar, predicare, pregar, andare in pensione si utusentar, andare in pensione si utusentar, andare in pensione si utusentar, andare in pensione si utusentar condannare codenar codenare codenar codenare codenar condannare, condannare, lode, illusio, lode, illusio, lode, illusio, lode, illusio. Peculiarità Reflettere Salire Subir Scendere Descer Descer Citare Menção Citare Menção Citazione Citar Citar Predicare Pregar Predicare Pregar Andare in pensione Si atosentar Andare in pensione Si atosentar Condannare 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 Lode Elogiu Lode Elogiu Meritare Mercer Meritare Mercer Meritare Mercer Meritare Mercer Ajunta Avisão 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 Correspondere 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 Relemmbrar agitare mexer agitare mexer agitare mexer agitare sfruttare explorar sfruttare explorar sfruttare Esplorar Esfruttare Esplorar Contradire Contraditore Contradire Contraditore Contradire Contraditore Contradire Contraditore Approcio Abordagem Approcio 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 Abordagem Emancipare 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 Classificare Classificar Meritare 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 Adjunta Adição Adjunta Adição Correspondere Corresponder Correspondere Corresponder Recordar-se Relembrar Recordar-se Relembrar Agitare Mescher Agitare Mescher Sfruttare Explorar Sfruttare Explorar Contradire Contraditório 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 Aproccio Abordagem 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 Emancipare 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 Classificare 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 Apassire Murchar Murchar Assombrar Assombrar Cometter Requestar Affirmação Arrequesta Affirmação Arrequesta Affirmação Arrequesta Affirmação Isolare Isolar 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 Isolare Isolar Isolar applicare applico applicare applico applicare applico applicare applico deludere sepciona deludere sepciona deludere sepciona deludere sepciona trasgressione transgressão trasgressione transgressione transgressão pan, panela, pan, panela, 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 panela apassire, murchar, apassire, murchar, estupire, assombrar, stupire, assombrar, commettere, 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 richiesta afirmação richiesta afirmação isolare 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 animare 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 aplicare applico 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 deludere decepcionar deludere decepcionar deludere trasgressione transgressão transgressão transgressione transgressão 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 pan panela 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 permeter-si proporcionar permeter-si proporcionar commercially kills tru message tru message tru message liantes sex incantare malizia malizia suicidio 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 adatto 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 declarazione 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 transformare transformare trasformare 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 Permetter-si, proporcionar, proporcionar, tradurre, traduzir, tradurre, traduzir, encantare, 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 encantar, malizia, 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 suicidio, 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 adatto, adequado, adatto, adequado, vento, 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 dichiarazione, declaração, dichiarazione, declaração, transformare, transformares, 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 telescópio, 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 esporre penetrare confinare limitare confinare limitare limitare confinare limitare persona persona persona, psoa, hahaha, persona, psoa. Estratto, estreir, estratto, estreir, estratto, estreir, estratto, estremir. francobollo. Kerimbo. Implicare. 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 Implicare Determinare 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 Tomba Tumlo Tomba Tumlo TUMBALO ÉSTASE EXPORRE PENETRAR CONFINARE LIMITAR PERSONA PSOA ESTRATTO ESTRATTO ESTRAIR FRANCOBOLLO CARIMBO CARIMBO IMPLICARE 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 ipotze ipotesi ipotesi ipotze ipotesi ipotesi vertice simaira vertice simaira vertice simaira vertice simaira indicare indicar indicare indicar indicare indicar indicare indicar sud sul sul sud sul forare perfurar forare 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 perforar terrore pavor terrore pavor terrore Pavor Terrore Pavor Spesso Frequentemente Spesso Frequentemente Spesso Frequentemente Spesso Frequentemente La noia Tedio La noia Tedio La noia Tedio La noia Tedio Sostanza Substancia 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 Credo Credo Ipotesi Vertice Vertice Indicare Sud Forare Perfurar Perfurar Terrore Pavor Pavor Spesso Frequentemente Spesso Frequentemente La noia Tédio La noia Tédio Sostanza Substância Credo Procedura Procedimento Procedimento Procedura Procedura Prostimento Tessile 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 Organo Orgão Organo Orgão Organo Orgão Ora呼 Raio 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 Statística Estutisticas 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 Statistica Statistica Bozza Esbozzo, Progetto Bozza Esbozzo, Progetto Bozza Esbozzo, Progetto Bozza Esbozzo, Progetto Sputare Adottivo. Fatica Trabalho penoso Prolongare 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 Procedura Procedura Procedimento Tessile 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 Organo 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 Raggio Raio Raggio Raio Statistica Statisticas Statisticas Bozza Esboço Projeto Bozza Esboço Projeto Sputare Sputare Cuspires Sputare Cuspires Adoptivo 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 Fatica Trabalho Trabalho Penoso Fatica Trabalho Penoso Prolongare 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 Passato Passado passato brevetto Patente Brevetto Patente Brevetto Patente Viso Semblante Viso Semblante Viso Semblante Viso Semblante Impulso Pulso Impulso Pulso Impulso Impulso Pulso Sillabare Sultrar Sillabare Sultrar Sillabare Sultrar Sillabare Sultrar Respingere dispensar respingere dispensar respingere dispensar respingere dispensar incontro partita incontro partida incontro partida Disturbare Assicurazione Pendenza Inclinar Passato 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 Prevetto Patente Prevetto Patente Viso Semblante Viso Semblante Impulso Pulso Impulso Pulso Silabare Sultrar Silabare Sultrar Respingere Dispensare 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 Incontro Partida Incontro Partida Disturbare Perturbar Disturbare Perturbar Assicurazione Seguro Assicurazione Seguro Pendenza Inclinar Pendenza Inclinar Qualche volta Qualche volta As Vezes Qualche volta As Vezes Qualche volta As Vezes Cos chart Languire Definiar Ilustrare ILLUSTRRAE ILLUSTRARE Illustrare dıare Illustrare Illustrar Parsimonia Icnomia Parsimonia Icnomia Parsimonia Icnomia Parsimonia Icnomia Malinconia Melancolico Malinconia Melancolico Malinconia Melancolico Malinconia Melancolico Calcolare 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 Viltà Cuvradia Viltà Cuvradia Viltà Cuvradia Viltà Cuvradia Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Entusiasmo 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 Vergonha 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 Qualche volta As vezes Qualche volta As vezes Languire Definhar Languire Definhar Illustrare Illustrar Illustrare Ilustrar Parsimonia Economia Parsimonia Economia Malinconia Melancólico Malinconia Melancólico Calcolare Calcular Calcolare Calcular Viltà Cuvradia Viltà Cuvradia Fiducia Confiança Fiducia Confiança Entusiasmo Enthusiasmo Entusiasmo Entusiasmo Enthusiasmo Vergonha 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 Corrompere suborno corrompere suborno corrompere suborno corrompere suborno proporzione propusão proporzione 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 Proporzio Supragio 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 Discurso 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 gratitudine peccato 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 eredità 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 conflitto contenda conflitto contenda conflitto conflitto contenda donazione Donazione Doe sono Donazione Doe sono Continente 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 Corrompere Suborno Corrompere Suborno Proporzione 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 Proporção Sufragio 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 Discurso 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 Gratitudine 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 Gratidão Peccato Pecado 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 Eredità Eredità Heredità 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 Conflitto Contenda Conflitto Contenda Donazione Doação Donazione Doação Continente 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 Engfasi Enfasi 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 Sincerità Sinceridade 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 Religiosità Piedade Religiosità Piedade Religiosità Piedad Religiosità Piedad Facoltà Faculità Facoltà Faculità Facoltà Faculità Facoltà Faculità Violenza Veolenza Violenza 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 appetito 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 capacità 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 Pazienza Pericolo Pericolo Instituto Extensione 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 Extensão Énfasi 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 Sincerità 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 Religiosità Piedade Religiosità Piedade Facoltà Facultad Facultad Faculdade Violenza Violência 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 Apetito Apetite Apetito Apetite Capacità Capacidad Capacità Capacidad Paciência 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 Pericolo Perigo Pericolo Perigo Extensione Extensione Extensão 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 Fattore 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 comunità, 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 fede, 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 fed temperare temperamento temperare temperamento temperare temperamento temperare temperamento significato significavo significato significavo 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 significato significado impressione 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 impressão impressione impressão impressione impressão análise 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 analisi análise lavoro trabalho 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 indignazione indignação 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 indig Realizzazione, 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 fattore, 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 comunità, comunidade, comunità. Comunità Fede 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 Fee Temperare Temperamento Temperare Temperamento Significato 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 Impressione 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 Analyze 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 Lavoro Trabalho Lavoro Trabalho Indignazione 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 Realizzazione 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 ricreazione laser ricreazione laser ricreazione laser ricreazione laser generalizzazione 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 realizzare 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 violare passo passo largo comprensione aperto comprensione aperto comprensione aperto tropezar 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 inciampare tropezar logica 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 eloquenza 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 Passatempo Recreazione Lazer Recreazione Lazer Generalizzazione Generalizzazione Realizzare Realizzare Violare Passo. Passo largo. Passo. Passo largo. Comprensione. Aperto. Comprensione. Aperto. Inciampare. Tropezar. Inciampare. Tropezar. Lógica. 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 Eloquenza. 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 Passatempo. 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 combinare a riferir-se a riferir-se a riferir-se a riferir-se a riferir-se a riferir-se amiazza minaccia amiazza minaccia amiazza barometro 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 merito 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 mer persistere persistir tremare tremer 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 tremare tremer tremare tremer combinare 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 referir-se relacionare referir-se relacionare arresto prender arresto prender incorporare encarnare incorporare encarnare minaccia ameaça minaccia ameaça barometro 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 tirannia, persistere, persistire, persistire, tremare, tremer, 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 teatro, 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 evitare, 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 Sveglio Acordato Fresco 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 Influenza Aftar-se Influenza-se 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 Aftar-se Futuro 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 regalo presente regalo presente regalo presente regalo presente essere buono per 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 febbre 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 combattimento luta combattimento luta combattimento luta combattimento luta teatro evitare sveglio acordado fresco influenzare influenzare aftar futuro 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 regalo presente regalo presente essere buono per ser buon para essere buono per ser buon para luta febbre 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 combattimento luta combattimento luta falacia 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 astronomia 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 Disperazione Fuoco Fuoco Nebioso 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 Bicchiere Vidro Bicchiere Vidro Bicchiere Vidro Bicchiere Vidro Bicchiere Bicchiere Luvain Oblio Esquecimento Oblio Esquecimento Oblio Esquecimento Oblio Esquecimento Herb Herba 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 Terra Show Salacia Astronomia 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 Disperazione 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 Fuoco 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 Nebbioso Nebioso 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 Bicchiere Vidro Bicchiere Vidro Guanto Luva Guanto Luva Oblio Esquecimento Oblio Esquecimento Erba Grama Erba Grama Terra Chão Terra Chão Indovina Asho Indovina Asho Indovina Indovina Asho Abitudine Habito Habitudine Habito Habitudine Habito Habitudine Habito Accedere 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 Salute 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 Casco Capacet Casco Capacet Casco Capacet Capacet Che passate? Utile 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 Ponte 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 bruciare biologo pulsante indovina abitudine habito acontecer a cadere acontecer salute salute casco capacete casco capacete utile utio ponte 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 bruciare biologo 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 pulsante botão pulsante botão peste praga peste praga peste praga calendario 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 Dinheiro Contanti Dinheiro Identità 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 Invadere Invadir Invadere Invadir invadere invadir invadere invadir mezzi di sussistenza mezzi di subsistenza mezzi di sussistenza mezzi di subsistenza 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 finanza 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 gergo gergo epoca epidemico epidemico peste calendario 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 contanti dinheiro contanti dinheiro identità identidad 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 invadere invadir invadir mezzi de subsistência meios de subsistência meios de subsistência meios de subsistência finanza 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 Gergo Calão Gergo Calão Epoca Epica Epoca Epica Epidemico Epidemia Epidemico Epidemia Ridicolo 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 Analogia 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 Ética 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 Infanzia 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 Costituzione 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 Pobreza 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 O fenómeno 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 declarare declarare declarar appropriare approvar approvar aprovar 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 ridicolo ridículo Ridicolo Ridicolo Analogia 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 Etica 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 Infanzia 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 Infancia Constituzione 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 Poverta Pobreza Poverta Pobreza Fenomeno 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 Baquete Palzinho Baquete Palzinho Dichiarare Declarar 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 Aprovar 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 Riconciliare Composite いて D., Contribuire Distribuire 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 Spengare Extinguir Spegnere Extinguir Elegia Elegia Dialetto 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 dignità, dignità, misericordia, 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 misricordia dottrina riconciliare consigliare consigliare contribuire distribuire distribuire spengere extinguire Elegia, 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 dialetto, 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 aratro, arado, aratro, arado. Dignità, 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 misericordia, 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 misericordia. Dottrina Remedio Sintomo Sintomo Disciplina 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 Manoscrito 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 Miseria Fondazione Fondazione Concezione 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 Efficienza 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 Biologia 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 Rimedio Sintomo Disciplina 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 Manoscrito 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 Miseria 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 Fondazione Fondação Fondazione Fondação Concezione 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 Conceção Efficienza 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 Efficiencia Biologia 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 Pulire Pulire Limpar Pulire Limpar Allen Trenador Allenatore Trenador Allenatore Trenador Allenatore Medio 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 Memoria Oceano Oceano Passaggio Passar Passaggio Passar Passaggio Passar Passar Passeggeri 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 Passeggero Azienda Empresa Azienda Empresa Azienda Empresa Azienda Empresa Concorso Concurso Concorso Concurso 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 Continua Continuar Continua Continuar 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 Controlo All'Control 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 Allenatore Treinador Allenatore Treinador Medio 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 Memoria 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 Oceano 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 Passaggio Passar Passaggio Passar Passeggeri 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 Azienda Azienda Empresa Azienda Empresa Concurso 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 Divano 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 Sfa Divano Sfa Contare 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 coraggio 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 curva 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 deserto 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 Dificultà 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 Elettronico Eutronico Elettronico Eutronicum Eletronico Aspettarsi Aspettarsi Espero Aspetar-se Espero Aspetar-se Espero Fábrica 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 Alimentazione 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 Divano Sofà Contare Contare Contagem Coraggio Coraggio Coragem Curva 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 Deserto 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 Dificultà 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 Elettronico Eletrónico Elettrónico Eutrónico Aspetar-se Espero Aspetar-se Espero Fábrica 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 Alimentazione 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 Volo Voar Volo Volo Voar Voar Fluce Flux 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 Fluce Flux Clusso. Schemo. Idiota. Schemo. Idiota. Schemo. Idiota. Schemo. Idiota. Furesta. E floresta. E floresta. Foresta Congelare Amicizia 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 ammisa amicizia ammisa ammisa fumo fumaça fumo fumaça fumo fumaça fumo fumaça guadagno guadagno galleria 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 flusso fluxo galleria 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 ammisa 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 fumo ammisa fumo ammisa amamisa Galleria Spezzatura Lixo Cancello Portão Bussola Bussola Genio Fantasma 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 guardia guarda guardia guarda guardia guarda guardia guarda metà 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 metade sala corredor sala corredor sala corredor sala corredor altezza altura altezza altura altezza altura altezza altura orrore orroi orrore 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 in generale in general in general in general In generale, in generale, in generale, cancello, portão, cancello, portão, bússola, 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 gênio, gênio, fantasma, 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 guarda, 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 metade, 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 sala, corredor, sala, corredor, altezza, altura, altezza, altura, horrore, horror, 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 in generale, em geral, in generale, em geral, invitare, convite, invitare, convite, invitare, convite, gioiello, gioia, gioiello, gioia, gioiello, gioia, gioia, algria, gioia, algria, gioia, algria, rifiuti, lixo, rifiuti, lixo, rifiuti, lixo, assomiglia a, prez, assomiglia a, prez, assomiglia a, prez, asomiglia a, prez, rivista, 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 gestire, gerir, gestire, gerir, gestire gerir gestire gerir matrimonio casamento matrimonio casamento matrimonio casamento matrimonio casamento sposare casar casar sposare casar sposare casar sposare casar microscopio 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 Invitare Convite Gioiello Gioiello Gioia Gioia Algria Rifiuti Lixo Rifiuti Lixo Assomiglia a Parece Assomiglia a Parece Revista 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 Gestire Gerir Gestire Gerir Matrimonio Casamento Matrimonio Casamento Sposare Casar Sposare Casar Microscópio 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 Mezzanotte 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 MENZ Missione Missione missione, missão, missão, pace, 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 percento, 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 FOTO PLASTICA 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 PLASTICUM PIATTO PLACA PIATTO PLACA PIATTO PLACA PIATTO PLACA DATI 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 VATS MEZZONOTTE MEZZONOTTE Meia noit Mente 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 Missione Missão Missione Missão Pace Paz Pace Paz Percento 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 Foto Foto Plastica Plasticum Plastica Plasticum piatto dati possibile possibile polvere preparare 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 stampare impressão stampare impressão stampare impressão stampare impressão spingere, impurrar, spingere, impurrar, spingere, impurrar, spingere, impurrar, indossare, cuca, indossare, cuca, indossare, cuca, indossare, cuca, ricevere, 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 disco registro disco registro disco registro afitto aluguel afitto aluguel afitto aluguel afitto aluguel aritorno retorna aritorno retorna retorna aritorno retorna tecto cobertura tecto cobertura tecto cobertura Tecto Cobertura Polvere Pó Polvere Pó Preparare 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 Stampare Impressão Stampare Impressão Spingere Empurrar Spingere Empurrar Indossare Culcar Indossare Culcar Receber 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 Disco Registro Disco Registro Afito Aluguel Afito Aluguel Retorno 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 Teto Teto Cobertura Teto Cobertura Grato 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 Serra Serra Estufa Serra Estufa Serra. Estufa. Serra. Estufa. Corsa. Pressa. Corsa. Pressa. Corsa. Pressa. Dano. Prejuizzo. Dano. Prejuizzo. Dano. Prejuizzo. Dano. Prejuizzo. Harmonia. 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 armonia ragazzo criança ragazzo criança ragazzo criança ragazzo criança conoscenza conoscenza conoscimento conoscenza conoscimento conoscenzi Connecimento Scientifico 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 Dieta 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 Vieta Stagione Tempurava Grato Serra Estufa Serra Estufa Corsa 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 Pressa Dano Prejuízo Dano Prejuízo Harmonia Armonia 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 Ragazzo Criança Ragazzo Criança Conoscenza Conoscenza Conhecimento Conoscenza Conhecimento Scientific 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 Dieta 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 stagione, temporada, stagione, temporada, definizione, definição, definizione, definição, definizione, definizione, definição. Di sicuro. con certezza di sicuro con certezza di sicuro con certezza bordo beira bordo beira bordo beira bordo beira secondo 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 cercare procurar cercare procurar cercare procurar cercare procurar selezionare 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 servizio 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 Argento Prata Argento Prata Argento Prata Argento Prata Liscio Suave Liscio Suave Liscio Suave Liscio Suave Sapone Sibonet Sapone Sibonet Sapone Sibonet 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 Definizione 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 Definição Di sicuro Com certeza Di sicuro Com certeza Bordo Baira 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 Selezionare Selezionare Servizio Servizio Argento Liscio Suav Sapone Sibonet Sibonet Soldato Soldav Soldato Soldav Soldato Soldato Soldav Hanima Alma Alma Hanima Alma Hanima Alma Spazio Espacio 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 Spesso Velocità Rapidez Speziato Picante Picante Speziato Picante Stadio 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 Stile Stile Stil Stile Stil Stile Stilo Ryuchito ben sustido riuscito ben sustido riuscito ben sustido riuscito ben sustido simbolo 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 Sistema Soldato Soldado Soldato Soldado Anima Alma Anima Alma Spazio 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 Velocità Rapidez Rapidez Velocità Rapidez Speziato Picante Speziato Picante Stadio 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 Stile Stilo Stile Stilo Rioscito Ben-succedido Rioscito Ben-succedido Ben-succedido Sistema Sistema Assonnato Sono lento Assonnato Sono lento Assonnato Sono lento Assonnato Sono lento Dire una bugia Contuma Dire una bugia Contuma Mentira Dire una bugia Contuma mentira Dire una bugia Contuma mentira Biglietto Blitz Biglietto Blitz Biglietto Blitz Biglietto Blitz Dente Vint Dente Vint Dente Dente Vint Guaio Problema Guaio Problema Guaio Problema Guaio Problema Canuta Palha Canuta Palha Paninha Palha Canuccia Palha Svegliare Despertar Svegliare Despertar Svegliare Despertar Svegliare Despertar Nocce Casamento Nocce Casamento Nocce Casamento Nocce Casamento Largo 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 Ativo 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 Dire una bugia Conto una mentira Dire una bugia Conto una mentira Biglietto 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 Palha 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 largo attivo attacco sfondo sfondo annulla cancelar versare derramars versare derramars versare derramars versare derramars completare completo completare completo completare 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 completo creativo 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 pericolo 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 distruggere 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 ganhar guadagnare guadagnare anula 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 peric pericolo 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 guadagnare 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 Elettricità. Dissolbenza. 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 Disvenessa Dissolvenza Disvenessa Scuotere Mè Scuotere Mè Scuotere Mè Scuotere Mè Finzione Ficção Finzione Ficção Finzione Ficção Finzione Ficção Ateggiamento Atitude Ateggiamento Atitude Ateggiamento Atitude Ateggiamento Atitude Divario lacuna, divario, lacuna, divario, lacuna, divario, lacuna, maniglia. Lidare con, maniglia, lidare con, maniglia, lidare con, cambio, mudança, cambio, mudança, cambio, mudança. Guarire, curar, guarire, curar, guarire, curar, guarire, curar. Effetto, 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 effetto. Eletricità, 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 eletricidad. Dissolvenza, desvenessa. Dissolvenza, desvenessa. Squotere, mes. Squotere, mes. Finzione, ficção. Finzione, ficção. Atteggiamento, attitud, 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 divario, lacuna, divario, lacuna, maniglia, lidar con, maniglia, lidar con, cambio, cambio, mudança, cambio, mudança, cambio, mudança. Guarire, curar, guarire, curar. Herói, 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 herói. importare giunca giunca fusione movimento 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 afferrare agarrar afferrare agarrar afferrare agarrar afferrare agarrar salta afferrare salta afferrare salta afferrare salta afferrare especialista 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 Gènere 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 Género Gènere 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 Supervivenza Soprovivienza Supervivenza Supervivencia Supervivenza Supervivenza Sobrevivenza Heròe Importare Giunca Fusione Movimento Movimento Aferrare Aferrare Agarrar Salta Salta Polar Specialista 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 Gènere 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 Sobrevivenza Supervivenza Supervivenza Sobrevivència